Aici! Ciccio! Aici, rispondami per piacere! Ciccio! Mi rispondi o mi rispondi giusto a Capodanno, Ciccio! Ciccio! Aici, c'è un mio piccino inese giusto! Aveva detto io che ti aveva chiamato e tu ti aveva chiamato per la diabetta! Ciccio! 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 Ciccio di e Luca poteva stare in altra picca! Potevi stare in altra picca, Ciccio mio! Sì, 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 sì. Sì, sì ci, si ti svegli da ogni tor�io, sì. Aggi ve lo voglio un tor tello per piacere, sì. Aggi va via. Di oratorio, pure un torroncino nella bocca. Anche il torroncino nella bocca ti è rimasto, Ciccio mio, perché ti ne sei giuutto? E' morto con noi, capito? Vedi zitta con l'appeto ampegliata zitta. Diciti, come un minno dispiace, un minno che dispiace, zitta. E' riconzato proprio lungo lungo, Ciccio mio. Te vasso, zitta, te vasso. Te liberate l'appeto ampegliataci. Mi chiamano i pombofrone, beh.